Questo è il cane più bello del mondo, il cucciolo più ciccione del mondo, che dorme vicino alla pinca, si sta arrampicando sul letto ma non riesce. Rum, fai il bravo, fai il bravo. E d'altro una ciabattaccia vecchia, che si la morde. Rum, rum, brutta, brutta, vieni, vieni, vieni. Dai, vieni qui, dorme vicino alla pinca, che c'è la saccuccia colorata, il suo cuscinone. Vieni, hai messo anche un cane finto. Non lo guarda. Vieni. Dai, facciamo la nanna. Vieni, fai la nanna vicino a me. Vieni. Dai. Vieni. Vieni, sei uguale al colore del palchetto. Piange perché l'ho separato dalla miccia. Vieni. Vieni. Dio, che bello che sei. Buonanotte dalla Pink e dal ciccino della Pink. Vieni. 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 Grazie.